10 Dollars Ciao a tutti cari amici qui dall'angolo della musica con Music Corner e con DJ Honkyton Man Oggi con due ospite addirittura che ci salutano dagli Stati Uniti d'America Partiamo subito, ma ne prendo uno a caso Rex Hobart and the Misery Boys, your favorite fool Questo album di questo cantante del Misery nasce a Sand James e poi si sposta a Kansas City Insomma lui inizia suona rock and roll però poi nel tempo libero scrive tante canzoni di canto Il suo vero amore Ecco, diciamo che Rex Hobart è un purista nel senso che è legato proprio al suono Honky Tonk degli anni 50, 60 soprattutto 70, ma quello vero, quello che si suonava una volta proprio negli Honky Tonk Questo è il bellissimo terzo album su Blowshoot Records del 2002 E qui vi è una fantastica ospite, Kelly Hogan, più lei legata al rock E qui fanno un bel duetto della coppia, diciamo per eccellenza la country music, George Jones e Tammy Wynette Appunto, anche qui la bellissima Golden Ring, però sentiremo la loro versione E poi subito dopo il pezzo, let's just call it love Allora ricordatevi a Rex Hobart and the Misery Boys, ma prima i suoi saluti Howdy folks, this is Rex Hobart from Rex Hobart and the Misery Boys And you're watching DJ Honky Tonk Man on Altavalli TV Ciao It's just a cold metallic thing Only love can make a golden wedding ring In a small two room apartment As they fight their final round He says you won't admit it Or we could take a chance and call this home It's too late to forget But we're both making enough If we can't call it crits Maybe this Avete voglia di fantastiche colazioni, snack, aperitivi Ma dove si trova tutto questo? Ve lo dico io Al Chiosco Caffè in Via De Amicis, Angolo Via Gramsci, a Fidenza, in provincia di Parma Nel mese di dicembre Chiosco Caffè è sempre aperto Ma ecco gli orari relativi alle feste di Natale Vigilia dalle 7 alle 12 Natale chiuso Santo Stefano aperto tutto il giorno E per Capodanno dalle 7 alle 18 Per info chiedete di Gloria Numero di telefono 333-5871-857 Da Lachi, pizzeria d'asporto, consegna a domicilio Lo trovate in Via Berenini, numero 173, a Fidenza, in provincia di Parma Numero di telefono 0524-82463 Cellulare 353-4168-654 Pizzeria da Lachi E adesso lui, Nathan Hamilton, col suo Tuscona del 1999 Nathan Hamilton nasce a Hebelin, famosa città del Texas Dove c'è stata anche tra l'altro la canzone, vi ricordate la bellissima Hebelin di George Hamilton Faux Ma questa è un'altra storia Hamilton dopo aver tentato anche la fama Cercando di ottenere dei contratti anche come attore a Los Angeles ma che fallisce Ritorna nella sua amata Texas Poi crea una band Ma diciamo che la parte più importante, forse il disco d'esordio solista è questo In questo disco è molto umorale, c'è il vento, c'è il deserto del Texas Ci sono le strade di campagna, i General Store C'è tutto quello con cui è cresciuto durante la sua adolescenza, nella sua vita E si darà chiuso soprattutto in questo disco Poi successivamente fa altri dischi bellissimi Ma questo Tuscona è un esempio di canto, di bluegrass, di folk, di roots È proprio un disco intimista ma allo stesso tempo molto, molto tradizionale e bellissimo Allora io di lui voglio farvi ascoltare due belle canzoni Appunto la canzone roots, fantastica E subito dopo la stessa tuscola Ma prima anche qui i suoi saluti Hey everyone, this is Nathan Hamilton I'm in Austin, Texas I just wanted to say hello Salve To DJ Honky Tonk Man And To all the viewers at Alto Valley TV Thanks for tuning in, supporting the music And Hopefully I'll see you in your country someday Grazie mille Ciao He pulled a gun and shot me down He stole the ring while I lay bleeding Yeah, I cried but not because of pain Cause I knew my girl was waiting She'd never take me my name Too many roots around my bones Too many worms in my nose Three more miles Tuscola Purple clouds E naturalmente anche Nathan Hamilton Allora facciamogli un bel applauso a tutti loro Ok amici, detto questo Oggi puntata doppia con artisti Ma ci tenevo particolarmente Ci diamo appuntamento prossimamente Sempre qui al Music Corner Con DJ Honky Tonk Man Ciao a tutti Ciao a tutti Ciao a tutti